Posizionati per la battaglia. Più vedrai crescere le difficoltà, più dovrai riconoscere l'autorità che il cielo ti ha dato. È il tempo dove Dio ti innalza perché domini sulle circostanze. Chiesa, sei stata creata per un tempo come questo. Le porte dell'inferno non potranno vincerti. Fight 2024, l'anno dell'autorità e del combattimento spirituale. Passi Andrea, oggi condividerà la parola con noi. Facciamo un applauso, ragazzi! Questo primo regalo della mia vita che Dio mi ha dato. Amen. Pregheremo o preghiamo per lei adesso. Anzi, metti le tue mani. Signore Gesù, ti ringraziamo, Signore, per la tua presenza un'altra volta. Ti ringraziamo, papà, perché possiamo, come già abbiamo sentito oggi, di avere questo incontro con te, Signore. Questo incontro che sempre cambia la nostra vita, Signore. In questo momento mettiamo davanti a te la vita di Andrea, il suo cuore, Signore, che sia versato su di lei la tua potenza, la tua autorità, e che lo Spirito Santo possa veramente parlare attraverso della sua vita, Signore. E che il nostro cuore sia preparato, Signore, per ricevere tutto quello che ascolteremo oggi. In nome di Gesù. Amen. Alleluia. Buongiorno Chiesa, buongiorno. Allora, per il ritiro start 8 e 9 novembre. E poi avremo anche il nostro pigiama party con i bambini il 31/10. Bambini dai 4 ai 12 anni, quindi sarà qui in chiesa. Mi ricordavo di Noah. Sì, Noah ci sarà questo anno. Come? Oh. Ragazzi, perché noi è arrivato in chiesa con un anno, giusto? E pensate che sono in 4 bambini. E che lui vedeva ogni anno che i suoi fratelli venivano per questo pigiama party e lui no. E questo anno lui ci sarà. Che bello, io pensavo a lui questa settimana. Che bello! Allora, Chiesa, io vorrei condividere con voi prima una cosa che lo Spirito Santo mi ha messo qui nel cuore, che sono rimasta un po' scioccata, direi. E veramente non me lo aspettavo questo, ma io ho letto una notizia questa settimana, non so se qualcun altro ha visto questo, che hanno arrestato un terrorista che pianificava un atto terrorista nella chiesa di Sant'Alessandro in centro. E dopo che Ruth ha condiviso la visione, mi viene adesso anche da tremare di pensare questo. Mentre lodavo, il Signore mi ha subito portato quella notizia in mente e mi ha detto così: voi pensate che quello che avete fatto nelle 24 ore, a volte voi pensate che non c'è stato un effetto. E lui ha detto: c'è stato un effetto non solo spirituale, ma anche naturale. Il Signore agire in modo che questa situazione non sia stata portata a compimento. Ragazzi, ma proprio dal nulla, neanche mi ricordavo più di questa notizia. E sai, queste cose, viene proprio in mente quella notizia. Il Signore subito mi dice questo, quello che avete dichiarato in questa città, proprio quando Franci ha cantato dichiaro sulla mia città il tuo nome Gesù, proprio in quel momento è passato un flash nella mia mente. Il Signore ha detto: la vostra dichiarazione su questa città c'è potenza. Amen. Io agisco su questo. E ragazzi, vi dico che sono proprio, quando ho letto la notizia, ma non mi sono neanche accorta, non mi sono ricordata di questo. E niente, continuiamo a pregare per la nostra città perché il Signore sta lavorando. Amen? Amen.
E un'altra cosa che anche sentivo molto forte da quando sono arrivata, in tutto il periodo della Lode, che il Signore ci chiama a un tempo di ancora più consacrazione, ancora più santità, perché quello che Lui sta per fare dobbiamo avere proprio struttura per sopportare, e la nostra struttura, questo riusciamo attraverso la santità e la nostra consacrazione. E non parlerò specificamente su questo oggi, un po', ma io penso che dobbiamo andare ancora più in profondità in questo, di chiedere allo Spirito Santo sempre di farci vedere quello che bisogna essere cambiato, quello che deve essere rinunciato nella nostra vita, perché a volte, ragazzi, le cose che il Signore ci chiede e guardiamo pensando no, questo è troppo difficile, questo non posso fare, ma Lui non ci chiederà mai una cosa che Lui non ti possa sostenere in questa scelta, mai. Quindi a quello che il Signore ti chiede, Lui ti sostiene nel fare. Amen? Amen. Allora, questa settimana abbiamo avuto un tempo con alcune donne nel compleanno di Deborah. È stato bellissimo perché da una festa di compleanno Dio sempre, ragazzi, quando la nostra vita è proprio 100% al Signore, ogni occasione Lui fa, Lui lavora, Lui parla attraverso la nostra vita, quindi in tutti i momenti. Questo è il bello di vivere la vita insieme allo Spirito Santo. E lì in quel tempo che eravamo insieme, poi abbiamo sentito delle testimonianze, abbiamo condiviso alcune cose e Dio, lo Spirito Santo proprio ha preso il suo posto in quella riunione, in quel compleanno, e ha anche lavorato nel nostro cuore. E mentre eravamo lì, io non avevo ancora preparato nulla, sapevo già che era il mio turno oggi, ma stavo pregando e chiedevo, Signore, cosa vuoi condividere con la tua Chiesa? E lì, in una cosa che ho detto, subito il Signore mi ha fatto ricordare di una parola che Lui mi ha dato nel 2020. Il bello delle cose con il Signore è che Lui lavora sempre, e quindi di quello che Lui mi ha parlato lì nel 2020 attraverso la sua parola, Lui ha continuato a lavorare e lavora ancora, e questo io vorrei condividere con voi. E io ho detto, ma Signore, ho già condiviso questa parola in chiesa, ma poi il Signore mi ha fatto ricordare che è stato proprio all'inizio della chiesa, quindi se qualcuno ha sentito questa predica, è stata Carla e Fabio. I pastori sono tornati in Brasile, c'era anche Góis e Michele in quel tempo, perché eravamo solo noi brasiliani. E poi di questo che il Signore mi aveva parlato, ho condiviso solo una parte. Quindi ho detto, quindi adesso devo condividere l'altra parte. Il Signore ha detto, no, devi condividere dall'inizio. E ho detto, dai Signore, ma ormai c'è anche la parola su YouTube. Ragazzi, il Signore ha proprio misericordia di voi e vi ama tantissimo, perché solo nel leggere quello che avevo scritto in quel tempo, l'italiano era un disastro. Al punto, ragazzi, di alcune parole che ho guardato, io dire no, non ci credo che ho detto questo, perché ha un senso completamente diverso. Meno male che eravamo tutti tra brasiliani, parlavano in italiano, Pastore Letizia traduceva al portoghese. E alla fine Dio è così buono che non ha permesso, io credo proprio che nessun italiano ha guardato quello su YouTube, perché era un senso completamente diverso in alcune parole, che poi vi dirò le parole quali sono. E niente, ragazzi,
E poi anche come abbiamo iniziato a leggere il libro di Esdra, e poi leggeremo Neemia, e poi Esther, e il libro di Esdra e Neemia parla di ricostruzioni. Sono due libri bellissimi, di storie bellissime. E il libro di Esdra parla della ricostruzione del Tempio, che era stato costruito da Salomone. Poi, dopo la sua morte, il regno si è diviso. Poi Nabucodonosor ha portato via in Babilonia il popolo di Gerusalemme e ha distrutto il Tempio. Poi il Signore ha innalzato le persone per ricostruire il Tempio e poi le mura. E quindi per ricostruire qualcosa, è perché qualcosa è stata distrutta, e quello che è stato distrutto era il Tempio di Salomone. E il Tempio di Salomone il Signore aveva dato al suo padre Davide come doveva costruire, però ha dato questo compito proprio a Salomone. E troviamo questa storia nel libro di Prima Re. Inizia nel capitolo 5 raccontando della preparazione per questa costruzione, e poi nel capitolo 6 parla proprio della costruzione. E sapete, ragazzi, che quando il Signore ha iniziato a parlare con me in questo testo, anni fa, è stato proprio quando siamo arrivati in Italia, che Lui ha iniziato a farmi vedere che tante cose che io avevo come una verità assoluta dovevano essere decostruite, non c'è questa parola, perché non è proprio distrutti. Ma sai quando il Signore ho trovato un'altra parola, scomporre magari, scomporre, ma ho trovato anche decostruire. Quindi il Tempio è stato distrutto. Il Signore con noi c'è questa gentilezza che piano piano Lui non arriva e distrugge tutto, ma inizia a farti vedere che alcune cose che tu portava proprio come una verità non è proprio quello. E lì è iniziato nella mia vita una decostruzione di tante cose. E poi quando il Signore fa questo, tutto decostruito, non è che Lui ti lascia lì in quel modo, no? Lui inizia a costruire quello che sono le sue cose, le sue verità. Questo Lui ha iniziato, in questo modo Lui ha iniziato a lavorare in questo processo della mia vita, perché come parlavamo anche con alcuni all'inizio, la nostra vita è un processo e siamo sempre in lavorazione dal Signore. E quindi io leggerò una parte che parla della costruzione del Tempio, che possiamo paragonare anche con la nostra vita. Quindi una dritta, posso dire, che il Signore ha dato, una linea guida che il Signore ha dato per Salomone costruire il Tempio, può essere anche paragonato alla nostra vita, perché noi siamo il Tempio dello Spirito Santo, vero? Quindi nell'Antico Testamento c'era un luogo fisso chiamato Tempio, costruito dalle mani umane, che era lì dove la presenza del Signore veniva. Poi, quando Gesù ha dato la sua vita per noi, la parola dice che in quel Tempio dove c'era un luogo separato chiamato Santi dei Santi, che era dove la presenza del Signore veniva, e solo il sacerdote poteva avere accesso, con il sacrificio di Gesù, quello che faceva una divisione, che separava
questo logo, la parola dice che è stato strappato quel velo e oggi abbiamo accesso libero a questa presenza. E quindi la presenza del Signore non è più in un tempio fisico, ma noi siamo il tempio dello Spirito Santo. Amen? Quindi possiamo fare un paragone con alcuni elementi della costruzione del tempio con la nostra vita. Ok? Quindi inizieremo e vediamo quale elemento vedremo oggi. A cosa possiamo essere paragonati. E vi invito a aprire la vostra Bibbia, ok, che sarà anche progettato qua, ma dobbiamo avere anche questa abitudine di portare la nostra Bibbia, di aprire, di guardare, di leggere. E prima Re, capitolo 6, dal verso 1 inizia così. Il 480° anno dopo l'uscita dei figli di Israele dal paese d'Egitto, nel 4° anno del suo regno sopra Israele, nel mese di Ziv, che è il 2° mese, Salomone cominciò a costruire la casa per il Signore. La casa che il re Salomone costruì per il Signore aveva 60 cubiti di lunghezza, 20 di larghezza, 30 di altezza. Il portico sul davanti del luogo santo della casa si estendeva per 20 cubiti, rispondenti alla larghezza della casa, ed era profondo 10 cubiti sul davanti della casa. Qui tutti i dettagli. Il re fece alla casa delle finestre a reticolato fisso e li costruì a ridosso del muro della casa, tutto intorno dei piani che circondavano i muri della casa, cioè del luogo santo e del luogo santissimo, e fece delle camere laterali, tutto intorno. Il piano inferiore era largo 5 cubiti, quello di mezzo 6 cubiti e il terzo 7 cubiti, perché egli aveva fatto delle sporgenze intorno ai muri esterni della casa, affinché le travi non fossero incastrate nei muri della casa. Per la costruzione della casa si servirono di pietre già preparate nella cava. Così nella casa, durante la sua costruzione, non si udì mai rumore di martello, d'ascia o d'altro strumento di ferro. Io non andrò avanti oggi in questo testo che parla di tutti gli altri dettagli, ma mi fermerò solo qui, dove dice proprio questo. Abbiamo letto lì all'inizio che Dio ha dato proprio tutte le misure, tutti i dettagli di come doveva essere costruito questo tempio, questa casa per la sua presenza. Ma qui nel verso 7 troviamo un dettaglio, che per questa costruzione si servirono di pietre, e pietre già preparate. Dove? Nella cava. Cos'è una cava? È proprio il posto dove si estrae la pietra, o si estraggono le pietre. E durante la costruzione non si udì mai rumore di martello, d'ascia o d'altro strumento di ferro. Allora ragazzi, riuscite ad immaginare una costruzione che non c'è rumore? Avete mai visto una cosa come questa? Perché quando pensiamo in una costruzione, cosa pensiamo? Casino. Rumore, casino, debiti anche, perché se dobbiamo fare una costruzione faremo anche dei debiti. Sporcizia, perché
dappertutto sono le cose. Quindi una costruzione senza rumori, come mai? Non può esistere una cosa come questa. Io mi ricordo come se fosse oggi, quando il Signore mi ha chiamato l'attenzione a questo dettaglio e a cosa mi ha fatto riflettere in quel tempo, che mi fa riflettere ogni giorno fino ad oggi. Non che ogni giorno mi ricordo di questi dettagli, ma la parola di Dio è così bella e viva che sempre c'è qualcosa di nuovo che è portata alla nostra realtà. E in questo testo che ci racconta della costruzione, perché questa costruzione avvenisse, prima di tutto c'era una intera preparazione, una intera selezione di materiali che sarebbe stati utilizzati. Oggi parleremo di queste pietre, ma poi, portando avanti, leggendo ancora questo capitolo, vediamo che poi il Signore ha utilizzato anche il cedro, l'oro e tanti altri materiali. Ma oggi ci fermeremo qui in queste pietre. E nel capitolo 5 c'è un dettaglio qui, perché possiamo costruire questa idea, che dice così, dal versetti 15 e 17. Dice che Salomone aveva 70.000 uomini che portavano i carichi. E poi 80.000, non erano 80 uomini, neanche 800, neanche 8.000, 80.000 uomini che tagliavano le pietre sui monti, e il re ordinò loro di portare grandi pietre. Oggi non ho portato le mie pietre, non so perché non ho portato le mie pietre oggi, da farvi vedere. Grandi pietre e pietre preziosi e pietre tagliate alla fondamenta della casa. E poi, come ho detto, per tutto il capitolo 6 sono descritti i dettagli di questo edificio. E costruiremo insieme, vedremo insieme il processo di questa costruzione. Allora, come ho detto prima, chi è la casa del Signore? Chi è conosciuto come la casa del Signore? In 1 Corinzi 3,16 dice così: non sapete che siete il Tempio di Dio e che il suo Spirito abita in voi? Quindi oggi siamo noi la casa, il Tempio dello Spirito Santo. Nell'Antico Testamento era questo Tempio di Salomone. Oggi siamo noi, la parola di Dio dice questo. E un'altra domanda: e le pietre? Chi sono le pietre? Nessuna idea? Il nostro carattere. Anche noi siamo le pietre. Perché dico questo? Sono io che dico? No. 1 Pietro 2,5. Anche voi, come pietre vive, siete edificati come una casa spirituale, allo scopo di essere un sacerdozio santo, offrendo sacrifici spirituali graditi a Dio per mezzo di Gesù Cristo. Amen. Amen. Siamo il Tempio dello Spirito Santo, ma siamo anche pietre, ma non pietre morte, siamo pietre vive. Che siamo usati per cosa? Per edificare una casa spirituale, che è anche la Chiesa del Signore, con lo scopo di un sacerdozio santo. Quindi noi siamo la casa del Signore e noi siamo anche le pietre. E chi edifica questa casa? Stiamo facendo la costruzione, che è
il Tempio, chi sono le pietre, adesso chi è il costruttore? È lo Spirito Santo, è Lui che costruisce, chi ci edifica. Quindi è in questo modo che siamo edificati, sempre con lo Spirito Santo. E nel verso 7 che abbiamo letto dice che la casa fu costruita con pietre preparate nelle cave, in modo che né martello né ascia né strumento di ferro si sentiva nella casa quando la costruirono. Allora, andiamo avanti. Ok. Ragioniamo un attimo in quel verso del capitolo 5 che ho detto prima, che le pietre erano lavorate già nelle cavi, quindi quando ha avuto la costruzione non c'era rumore, però queste pietre sono state lavorate da un'altra parte. Quando sono state portate per la costruzione non c'era rumore, però ha avuto una lavorazione. E non so se avete mai visto con una cave, tante volte vediamo quando passiamo vicino alle montagne che ci sono lì quelle cave dove fanno queste estrazioni. Di solito questo luogo è in una montagna, in una collina. Ci sono anche quelle che sono sotterranee, ma di solito le cave sono proprio nella montagna. E i monti, perché la parola dice proprio questo, che quando Salomone ha chiesto, quando il re ha chiesto queste pietre, lui è stato specifico, era nelle cave dei monti. Io ho iniziato a pensare, ma perché nei monti? E nei monti possiamo pensare che è un luogo alto, quindi un luogo alto anche possiamo paragonare al luogo della presenza di Dio. Quindi queste pietre che sono state lavorate nelle cave, nella cava e sul monte. Questo vuol dire che per lavorarci dobbiamo andare alla presenza, per essere lavorati come pietra dobbiamo essere alla presenza di Dio, perché se no non riusciamo. Perché se immaginiamo come inizia quella escavazione di iniziare a togliere le pietre di quella cave, è una lavorazione difficile, dura, brutta. E se pensiamo quel lavoro che il Signore ha per fare nella nostra vita, che all'inizio anche è un po' duro, senza la sua presenza non possiamo essere lavorati. Possiamo scegliere, perché noi non saremo mai le stesse persone. Anche se non conosciamo Gesù, se non conosciamo Gesù, la vita passa e abbiamo dei cambiamenti. Però possiamo scegliere di essere cambiati da quello che il Signore lavora in noi, o se vogliamo essere cambiati soltanto dalle circostanze della nostra vita. Però quando siamo lavorati solo dalle circostanze, questo tante volte non porta un frutto, un cambiamento, ma porta nella maggior parte amarezza, perché è duro essere lavorati e senza la presenza di Dio non ci sono frutti. Ci sono conseguenze, ma di un cuore amaro, di un cuore tante volte ferito, e non è questo che il Signore ha per noi. Quindi nel posto dove si taglia le pietre, invece ha troppo rumore. Il rumore di cosa? Rumore di lavoro. È in questo luogo che le cose cominciano ad essere lavorate in noi. Spezzati, tagliati, e lì, in questa fase, quando il Signore vai lì a ricavarci, posso dire, lì c'è tanto rumore e sentiamo a volte anche troppo rumore,
perché sentiamo tutto quello che è dentro noi, ma sentiamo anche le voci intorno. E dobbiamo essere attenti a questo, perché lì è un luogo di confronto e un luogo di disagio. E la nostra carne non vuole essere lì, non vuole passare per questo processo. Quindi Dio parla con noi in questo luogo, però non sempre siamo attenti alla sua voce, ma siamo attenti ai rumori ad intorno. E dovete stare pensando, ma come Dio lavora in me? Cosa significa questo? Io posso dire un modo come Dio lavora in noi, che penso che è il modo che Lui più lavora in noi, che è attraverso le nostre relazioni. Quindi, il nostro rapporto con gli altri, in questo Dio lavora tantissimo in noi. Quindi, nel rapporto con il marito, nel rapporto con i figli, nel rapporto con gli altri, con la nostra famiglia, con le persone che lavorano con noi, lì siamo lavorati. I Proverbi 27:17 dice così: il ferro si affila con il ferro e l'uomo si affina nei rapporti con gli altri. Quindi questo è un modo di essere lavorato. E come il ferro è affilato con altro ferro, e stiamo parlando di pietra, sapete che una pietra per essere lucidata, la lucidatura di una pietra, sapete come è lavorata? Con altra pietra. E quindi vedremo un processo di lavorazione di una pietra, paragonando con la nostra vita, quello che Dio vuole fare. Per cosa? Perché qui stiamo parlando delle fondamenti. Quindi è delle fondamenta della nostra, delle fondamenta. Delle fondamenta. Quindi le fondamenta della nostra vita, ma anche le fondamenta della Chiesa, perché per costruire una Chiesa, per portare avanti una Chiesa, è fatta di cosa? Di pietre, di persone che sono cosa? Pietre. E tutti noi dobbiamo essere lavorati. Alcuni saranno all'inizio, alcuni sono appena stati ricavati, estratti dalla cava. Alcuni hanno già fatto un passo in avanti, ma tutti noi siamo in alcun punto di questo processo. E quindi noi siamo lavorati per Dio tramite le persone, marito, moglie, figli, genitori. E è mentre questo lavoro che possiamo percepire le opere della carne che si manifestano in noi, come l'orgoglio, la giustizia, l'ira, l'invidia, la superbia e tante altre cose. Ognuno di noi sa quello che è il suo punto debole. Anche se tante volte non vogliamo riconoscere, ma ognuno di noi sa quello che è il punto debole che abbiamo. Abbiamo tante cose da essere lavorate, ma ognuno c'è un punto che tu sa qual è. E il Signore anche lo sa, perché Lui ci ha fatto. Quindi nessuno meglio di Lui per conoscerti. E un dettaglio molto interessante, che in una pietra, ragazzi, tutto può essere utilizzato, in ogni tipo di pietra ha il suo uso. Intagliare una pietra significa forgiare, lavorare, modellare questa pietra e c'è un processo per questo. È un tipo di attrezzatura,
che cambia mentre questi processi crescono in precisione. È molto interessante questo. Purtroppo non ho trovato un video che ci fa vedere proprio com'è tutto questo processo. Tutti quelli che ho trovato erano molto estensi, ma uno specifico che avevo visto un tempo fa, non so se hanno tolto, ma che faceva vedere proprio questo processo, come inizia con una pietra brutta, una pietra grezza, si dice, una pietra grezza, fino a diventare una pietra preziosa. Qual è il lavoro che si fa? Quindi in un primo momento le pietre vengono estratte e l'attrezzatura per questo primo momento è un piccone di estrazione. Quindi è lì quando il Signore, come sempre dice Viviane, ti ripesca, o con il piccone vai, vieni qua, pietra. Il Signore vai lì e ti prendi. E lì inizia il lavoro. Dopo, per tagliare una pietra nella cava, vengono utilizzati attrezzi come martelli e scalpello. Alcuni pietri vengono separati e portati all'artigiano per essere tagliati in un pezzo più piccolo e lucidati. In questo processo l'artigiano lavora pietra per pietra. Quindi vediamo velocemente quali sono i processi che la pietra viene lavorata. Quindi, prima di tutto, dopo essere estratta, è stata portata all'artigiano, che è il nostro Signore, il nostro bello artigiano. Immaginiamo lui lavorando con la nostra vita con questi attrezzi. Quindi, prima di tutto, banco di taglio. Nel banco di taglio si usa una sega diamantata, che è usata per tagliare la pietra e per rimuovere l'impurità. Qualche somiglianza con la nostra vita, quando il Signore ti prendi e lì inizia a lavorare e Lui ci purifica. Siamo stati purificati dal sangue di Gesù. Quindi quando lo riceviamo, lì inizia il nostro processo di purificazione. Quindi il Signore toglie le nostre impurità. Secondo, passiamo per il rullo di diamanti, che darà forma alla pietra. Ricordate che ho detto prima che la pietra è lavorata con la pietra, ricordatevi, vero? E il diamante è anche una pietra, quindi lì inizia a passare nel ruolo, e mentre siamo passati in quel rullo con un'altra pietra, nostri fratelli, le persone intorno a noi, siamo lavorati. Poi la pietra, nella forma corretta, è incollata in una sorta di penna ed è molto importante che sia ben incollata, ben livellata e non può essere piegata. Deve essere nella posizione corretta. E per incollare questa pietra in questo attrezzo c'è anche un piccolo fuoco. Quindi la pietra deve essere riscaldata perché sia incollata in questo attrezzo, che è l'attrezzo che darà la precisione per la lavorazione. Quindi sono dettagli. Quindi quando abbiamo letto lì all'inizio che Dio ha dato dettagli di come costruire il Tempio, il Signore è un Signore di dettagli. E quindi questo anche per la nostra vita. Dio lavora nei dettagli con noi.
E come pietra abbiamo bisogno di essere radicati in Dio per passare attraverso i processi e la giusta posizione. Parla di una volontà del nostro cuore di lasciarci lavorare. Quindi, quando paragoniamo con questo attrezzo, di essere incolati lì, in quell'attrezzo, si riferisce della nostra volontà di essere radicati in Dio e di avere un cuore ammaestrabile perché Lui possa fare questo lavoro. Perché senão non c'è un modo di Dio lavorare in noi se non siamo noi ad avere questo cuore ammaestrabile, perché Lui possa poi lì, immaginando sempre questo lavoro con questa pietra, possa manuseare, c'è questa parola? Maneggiare, modellare. Quindi deve avere una disposizione del nostro cuore in questo lavoro. E penultimo è il banco, ma sapete che secondo me non ho cambiato la parola e adesso vi dirò la parola che secondo me è sbagliata. Lapidazione. No, non può essere lapidazione, perché lapidazione, ragazzi, è prendere la pietra e uccidere qualcuno con la pietra. In tutta quella predica che adesso chiederò a Pastor Rivaldo per piacere di togliere questa eresia. Ragazzi, in tutta questa predica, quella predica, ho ucciso qualcuno. Ho ucciso proprio la predica, ragazzi, perché era tutto lapidato, tutto era lapidazione. Ecco, non ho sistemato e adesso sapete qual era l'assurdo, ma è un banco di lavorazione, di lucidatura. Vediamo se è questo. Un attimo, ragazzi, che vedo l'ultimo processo. No. Vediamo. Mentre vi spiego cosa succede in questo banco, mi capirete. È un banco con un disco diamantato e acqua. Il lato di questo disco c'è questa parola, giusto? Disco. Ha una livellatrice, che è un pezzo in cui un lato di questo tipo, di questa sorta di penna che avevo detto prima, è inserito. E l'altra estremità in cui la pietra è posta è tagliata a contatto con il disco. Quindi è un banco di livellare, è una livellatrice. E questa livellatrice, ragazzi, ha un angolo di inclinazione. Un angolo di inclinazione che stabilirà l'angolo della sfaccettatura che verrà posta sulla pietra. Quindi cosa vuol dire questo? Una inclinazione che darà la sfaccettatura di questa pietra. Un angolo di inclinazione possiamo paragonare anche a una nostra disposizione, che è la nostra disposizione di arrenderci, di essere piegati davanti al Signore, perché a volte abbiamo un cuore ammaestrabile, il Signore inizia a lavorare, ma ragazzi arriva un tempo nella nostra vita che dobbiamo proprio arrenderci a quello che il Signore deve fare nella nostra vita, perché se no sarà sempre un lavoro a metà. E quindi se
abbiamo questa disposizione di lasciare che in questa livellatrice il Signore lavori le sfaccettature del nostro carattere, lì poi da quel punto sarà il risultato finale di questa pietra, perché è in questo penultimo passo che abbiamo proprio la forma del nostro carattere, i dettagli, la sfaccettatura. Sfaccettatura parla di cosa? Di facce, di quello che si vede. Poi la nostra forma nei dettagli, il nostro carattere. Quindi il nostro carattere, per essere lavorato, non basta solo un cuore disponibile, ma dobbiamo proprio arrenderci e piegarci davanti al Signore, perché alcune cose, ragazzi, non sono facili. Quindi dobbiamo proprio, siamo noi a dare questa libertà al Signore di cosa nel nostro carattere sarà lavorato, di come sarà lavorato. Quindi significato di sfaccettatura, particolarità unica e singolare di ogni individuo o di un oggetto, specificità o lato. Quindi ognuno è diverso. Dio ci ha creato così, non abbiamo tutte la stessa faccia. E quindi dice che la sfaccettatura è proprio la particolarità di ognuno, non siamo fatti uguali, non c'è una pietra uguale all'altra, ognuno è stato fatto in un modo diverso, il Signore ci ha fatto così. Quindi questo parla di come siamo fatti diverso uno dall'altro. E questo disco utilizza solo acqua, e questa è la parte più difficile e delicata del taglio della pietra. Richiede molta abilità e molta conoscenza dell'artigiano. Quindi abbiamo un artigiano che è preciso, che è perfetto. Quindi qui, in questo punto, che è uno dei, diciamo, il punto principale, si deve avere molta precisione perché il lavoro sia ben fatto. I ragazzi siamo nelle mani del migliore artigiano, quindi basta avere dalla nostra parte proprio questa voglia di arrenderci. E per ultimo, dopo che la pietra esce dal banco di taglio, va al banco di lucidatura. E sul banco di lucidatura c'è la stessa livellatrice e l'artigiano utilizza lo stesso angolo per fare la lucidatura, dando lucentezza alla pietra. E questo è un processo molto delicato perché è l'ultimo processo del lavoro della pietra. E la lucidatura deve essere fatta con grande cura. Quindi si utilizza in questo caso un disco e un abrasivo proprio per lavorare bene il nostro carattere, e questo è l'ultimo processo. E ragazzi, in questo processo c'è una cosa molto bella, perché ogni processo, pensiamo ognuno di noi qui come pietra, ognuno ha un modo, è stato fatto, creato in un modo. Il Signore non lavora tutto insieme, così, come una linea di produzione. No, Lui lavora pietra per pietra, così come nel naturale. Una pietra preziosa non è lavorata in una linea di produzione. L'artigiano deve lavorare pietra per pietra. E deve essere lavorato in sfaccettatura per sfaccettatura, quindi carattere per carattere. Possiamo insieme imparare e impariamo tante cose, ma la lavorazione il Signore fa ognuno. E lucidare, nel momento che una pietra viene lucidata,
e questo succede anche con noi, è il momento in cui viene rivelato il suo valore. Quindi il Signore ci prende nella casa, inizia a lavorare, tagliare, pulire, togliere tutte le impurità, ci mette lì nel banco di taglio, nel banco di lapidazione, no? Nel banco di levigatura. Ai, ragazzi, dopo devo scrivere questa parola. E c'è tutto un processo. E alla fine per cosa? Per rivelare il nostro vero valore. Quindi lì nell'ultimo processo della lucidatura, una pietra è rivelata se è proprio un gioiello o no. E questo anche noi. Però il nostro valore che viene rivelato, tante volte noi non ci accorgiamo del valore che abbiamo per il Signore. E noi tante volte abbiamo una idea costruita nella nostra testa di qual è il nostro valore. Però quando lasciamo che il Signore lavori nella nostra vita, Lui ci rivelerà il vero valore. Però dobbiamo essere disponibili a questa lavorazione. Quindi una pietra grezza passa a essere una pietra formata e poi diventa una pietra preziosa e si trasforma in un gioiello. E sapete, ragazzi, che tante volte ci sono cose nella nostra vita che non ci piace, che non piace a noi stessi. E tante volte pensiamo, no, ma questo... E tante volte diciamo, no, questo voglio che il Signore tolga da me. E a volte non sappiamo il vero valore che alcuni dettagli in noi hanno per il Signore. Ci sono cose che a noi stessi non piace, ma che il Signore ci ha dato, per esempio, il nostro temperamento. Alcuni sono colerici e non piace quel modo tante volte di dire cose direttamente, di non avere pazienza, prendono in mano le cose, se uno non fa lascia che io faccio. Ma questo non è una cosa così. Se pensiamo in questo modo, senza la lavorazione del Signore, non va bene. Ma il Signore non cambierà il nostro temperamento. Così come uno che è più fleumatico. Come? Diplomatico. No, fleumatico. Flematico. Che è quello più lento a volte, non è molto di avere questo impulso di fare le cose. E tanti dicono, no, ma io non vorrei essere così. Quindi dicono che ci sono 4 temperamenti. Ognuno è fatto diverso. E tante volte non ti piace una caratteristica del tuo temperamento. E quello che tu dici al Signore è, Signore, non voglio essere così, togli questo da me. E quello che il Signore deve fare è soltanto lucidare, perché lì c'è valore, c'è un valore, tutti noi abbiamo un valore nel modo come il Signore ci ha fatto, però dobbiamo lasciare che Lui lavori in noi. È questo, questa è la differenza, questo è il segreto, e quindi il nostro valore verrà rivelato. E per finire, ragazzi, vi invito anche a alzarvi. Se il Salms
potete venire anche. Per finire, torniamo in quel verso che dice che il Tempio fu costruito con pietre preparate nelle cave, in modo che né martello, né ascia, né strumento di ferro si sentiva nella casa quando lo costruirono. E quindi, ragazzi, cosa è il bello che io ho trovato in questo testo? Che il Signore lavora in ognuno di noi individualmente. E in un luogo anche separato. Lui usa le nostre relazioni per lucidarti, per affilarti, ma il nostro carattere è anche lavorato da Lui in un modo separato. E questo è solo nella sua presenza che possiamo essere lavorati. È solo cercando l'intimità con Lui che possiamo essere lavorati. Perché? Perché poi, quando pensiamo in una costruzione della Chiesa, come un luogo fisico, come tutti insieme, non un luogo fisico solo come una stanza, come una costruzione, ma nelle nostre relazioni. Quando ci lasciamo lavorare dal Signore, quando siamo insieme, non c'è rumore. È certo che non saremo perfetti, non saremo tutto in accordo su tutte le cose, però quando siamo stati lavorati dal Signore, quando ci siamo messi insieme per essere una costruzione, una fondamenta, una base solida tra di noi, come fratelli, ci incastriamo, possiamo dire? Le pietre sono incastrate, senza rumore, perché riusciamo a capire che ognuno è diverso e che ognuno ha il suo valore. Quindi, per costruire una base solida, per tutto quello che il Signore c'è da fare in questa città, vuole fare in questa città, vuole fare in noi come Chiesa, attraverso di noi, attraverso la nostra vita, dobbiamo lasciarci lavorare dal Signore, perché quello che possiamo vedere poi come opera è bello, ma la base, la fondamenta deve essere solida, perché se non lasciamo il Signore lavorare qui, poi arriva un punto che avremo magari non una decostruzione, ma tante volte la nostra vita viene proprio distrutta dalle conseguenze delle nostre scelte. Quindi io vorrei incoraggiarvi proprio a questo, a pensare durante questa settimana, anche adesso, a chiudere i vostri occhi e pensare in quale fase siete di questa lavorazione, perché tutti noi siamo in una fase. Chiedere allo Spirito Santo qual è la tua fase e cosa tu non hai ancora lasciato che Lui lavori nel tuo carattere, nella tua vita, perché noi come Tempio dello Spirito Santo, per essere abitazioni, Lui ci chiama a questo luogo di santità, di consacrazione.
Apre il tuo cuore stamattina perché Lui possa lavorare proprio ogni area che deve ancora essere lavorata. Il bello, ragazzi, di questa costruzione, come abbiamo letto nel testo, è che anche lì le pietre erano diverse, ma tutte le pietre avevano una importanza. Ognuno di noi ha una importanza, ha un valore nel regno di Dio. Signore, noi ti ringraziamo per il modo come tu ci hai fatto, per il modo come tu prendi cura di noi in ogni periodo della nostra vita, Signore, in ogni fase di questa lavorazione nella nostra vita, Signore. Se permettiamo che tu faccia questo lavoro, Signore, anche se a volte difficili, ma ci porterà sempre a vedere un valore, il valore che abbiamo per te, Signore, che non c'entra con quello che facciamo, ma c'entra proprio con quello che tu hai visto in noi, Signore. Vogliamo essere davanti a te come pietre vive, che costruiscono, che sono usate per costruire una base solida, Signore, nelle nostre case, nella nostra famiglia, nella tua chiesa, Signore. Vogliamo essere lavorati da te. Rivelati, Signore, in quello che dobbiamo ancora essere lavorati. Rivelati, Signore, se stiamo provando di passare qualche fase di questa lavorazione e per questo stiamo fermi nello stesso luogo, Signore. Porta la rivelazione, papà. Cosa noi stiamo permettendo che sia lavorato nella nostra vita? Vieni, Spirito Santo. Ti ringraziamo per il modo come un artigiano preciso tu fai questo lavoro, Spirito Santo. Rivela, Signore, il modo come tu ci vedi, Signore. Rivela a ognuno che è qui oggi, Signore, il suo vero valore. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Cosa hai visto in me per amarmi così tanto, tanta pazienza, tanta misericordia, mi hai reso desiderabile per te e hai scelto prima che dicessi sì. Tanta grazia io non posso resistere. Mi hai chiamato con il nome, comprato col tuo sangue, mi hai reso desiderabile per te.
valore in ognuno di noi. Amen. Quindi davanti a Lui abbiamo un valore. Lui sa quello di prezioso che c'è in ognuno, ma dobbiamo proprio essere disponibili e ammaestrabili nelle sue mani. Amém? Isaia 28:16 dice così: perciò dice il sovrano Signore, ecco, io pongo in Sion una pietra provata, una pietra angolare preziosa per un fondamento sicuro. Chi confida non sarà mai smosso. Quindi Gesù, qui parlava di Gesù. Gesù è la nostra pietra Amen. angolare, Amen. la nostra fondamenta. Lui è stato paragonato alla pietra delle fondamenta. Amen. Ti chiama anche a essere come pietre viva nelle sue mani e nella Amen. sua casa. Amém? Amen. Dio vi benedica, che il Signore possa, che il vostro cuore sia proprio aperto ancora oggi, in questa settimana, perché il Signore possa lavorare in quello che deve lavorare. Amém? Buona domenica, buona settimana. Dio vi benedica.